Magna Magna, cucina all'italiana con Sammy Varin. Se vabbè, ma qua mi vogliono far passare la fame, scusa, è appena battuta la notizia, niente più madre e padre, ma genitore sui documenti. La Cassazione ha respinto il ricorso del governo. Genitore 1, genitore 2 e padre e madre. Il padre o chi ne fa le veci c'era ai tempi quando ero giovane io. E vabbè, adesso aspettiamo anche chiaramente l'altro ricorso, vediamo cosa diranno sul terzo mandato. Intanto, certo, la frase di Trump su tutti i siti, chi ha coraggio di scriverlo, Repubblica aveva messo i puntini, adesso invece l'ha scritto per esteso. Dazi, Trump, tutti in fila per baciarmi il culo, muoiono dalla voglia di fare un accordo. È stato sdoganato questo termine culo, adesso si può dire, ha cominciato l'agenzia ANSA a metterlo in pagina per esteso, che ci è sembrato un po' strano, dice esageriamo, adesso anche Repubblica lo mette per esteso, mentre il Corriere ancora non osa e mi baciano il cu, puntini puntini, la frase shock di Trump sui paesi che vogliono negoziare. E poi so cosa faccio, è il nostro turno di fregarli. Hai capito? Adesso vediamo, comunque siamo in coda anche noi, aspettiamo qualche giorno e saremo anche noi pronti per baciare. Un tempo si diceva baciapila, adesso direttamente siamo passati a no, io la vorrei sentire adesso un attimino che mi sto sintonizzando. Sì, sul cursore fammi sentire assolutamente da sentire. Trump che dice It's the largest transaction in the history of our country. And don't let some of these politicians go around saying, because I'm telling you, these countries are calling us up, kissing my ass. Eccolo lì. Dying to make a deal. Stanno morendo dalla voglia di fare un accordo, implorano per favore facciamo un accordo, faremo qualunque cosa, E vabbè, insomma, bisogna pur far godere gli americani e c'è anche qualche vendetta, e lo possiamo dire, che magari dentro di noi ci fa anche piacere verso la Cina, verso chi per anni ha venduto con prezzi più bassi utilizzando lavoro nero o comunque nero in tutti i sensi, o comunque chiaramente sottopagato. Sì, certo. No, sto dando un'occhiata a tutti i siti prima di invitarvi a mangiare qualche cosa, sempre a proposito di America. Musk dà del cretino a Navarro e cita la bugia sul finto esperto Von Rara, crepe tra fedelissimi di Trump. Siamo sempre sul Corriere e poi naturalmente stavamo aspettando cosa dicevano sul terzo mandato, ma ancora nulla. No, vabbè, volevo darvela. A me piace questa cosa di dare le belle notizie in anteprima, ma spero che ci sia una buona notizia. Per fortuna non sono gravi i 6 bambini delle elementari in ospedale, un autobus con a bordo la scolaresca in gita, tamponato un tir sulla 1, paura in provincia di Frosinone, un violento tamponamento all'altezza di San Vittore del Lazio e Caianello. Ok, e allora a questo punto andiamo a mangiare qualche cosa, qualche appuntamento da non scordare sul territorio italiano che non vi aspettate per i prossimi giorni. Vi porto a Senigallia. Agromarino Festival, signori, Bagni 83, giochi di una volta, mercato campagna amica, trattori d'epoca, stand gastronomici locali e internazionali, country village. Vabbè, insomma, 25, 26, 27 aprile, ma anche 1, 2, 3, 4 maggio a Senigallia, un appuntamento mangereccio, ma anche che parla di tradizioni, e ben venga. Il 2 e 3 maggio è la festa di Santa Croce a Venticano, in provincia di Avellino. 2 giorni di emozioni, tradizione e
divertimento. Appuntamenti da non scordare che potete anche inviare qui direttamente a Sammy Varin al 340 67 09659 Firenze, Piazza Santa Maria Novella, 18, 19, 20, 21 aprile, Ars Manualis, l'eredità dei saperi, artigianato artistico toscano. Chiaramente, zitti zitti quatti quatti, c'è anche qualche cosa sicuramente di buono da mangiare. Tra gli appuntamenti da non scordare ce n'è uno bello bello, sì, in questo caso l'apertura dell'area faunistica, sabato 12 aprile, domenica 13 aprile, siamo a Campoli Appennino, in provincia di Frosinone. L'area faunistica apre le porte per una visita indimenticabile con i nostri amici a quattro zampe Piero e Leone, che sono due orsi. Vieni a conoscere i due orsi più simpatici della zona e scopri cosa combinano quando non stanno dormendo. Tra risate e curiosità, non perderti l'occasione di passare un pomeriggio in loro compagnia. Ti aspettiamo per una giornata all'insegna della natura e del divertimento. Campoli Appennino, Frosinone, apertura dell'area faunistica questo sabato e questa domenica 12 e 13 aprile dalle 15:30 alle ore 18. E se fossimo in zona, devo dire, un girettino una volta tanto che puoi vedere l'orso che non ti corre dietro. Il mercatino dell'usato con le uova di Pasqua a San Donà di Piave, questa domenica 13 aprile, San Donà di Piave presso il parcheggio del centro commerciale Aquileia dalle 9 alle ore 16. Ah, qui ci devo andare. Qua ci devo andare. Caccia alle uova. Dove? Dimmi un attimo. Terra del Sole e Cooperative Sociali. Via delle Madonnelle San Pietro, Portici, è un po' fuori zona, provincia di Napoli. Immaginatevi un'esplosione di colori con tantissimi ovetti nascosti in ogni angolo, pronti per essere scoperti dai nostri piccoli. Chi riuscirà a trovare l'uovo più speciale e colorato? Vado io e le trovo tutte le uova. Guarda, c'ho un olfatto per le uova di cioccolato, sono di cioccolato, vero? Ma le sorprese non finiscono qui. Prima di lanciarci nella caccia alle uova, vi aspetta un laboratorio creativo strabiliante. Useremo la nostra fantasia per creare ricordi pasquali unici e coloratissimi. Preparatevi a dare sfogo alla vostra creatività. E per concludere in bellezza queste giornate fantastiche, preparatevi ad accogliere un ospite speciale che ci regalerà uno spettacolo super divertente e ovviamente scateneremo tutti insieme la baby dance più pazza che ci sia. Fosse vicino, io ci vado anche a fare la baby dance sabato 12 e domenica 13 aprile. Appuntamento alla cooperativa Terra del Sole, via delle Madonnelle a San Pietro, e qui siamo a Portici in provincia di Napoli. A me piace sta cosa che ti nascondono le uova, tu devi trovarle. Dai, è una cosa carina. Sì, me ne vado, ok, certo. Appuntamenti da non scordare anche a Verdellino, in provincia di Bergamo, con Verdellino in Zampa, 4 maggio, centro storico, ore 10, camminata a 6 zampe, ore 11:30, benedizione ai nostri amici animali, ore 16, sfilata canina. Verdellino in Zampa. Se preferite, Casazza in festa, siamo sempre in provincia di Bergamo, sabato 17 maggio, Casazza Centro, con street food, ma naturalmente tante bancarelle di hobbisti e sapori tipici. Me ne vado, certamente bene sì. Sammy Varin vi ringrazia per il gentile ascolto, io ritorno, è una minaccia, domani mattina alle 7:30.